Oh Bianca, hai perso, hai perso figlia mia. Adesso devi accettare con rassegnazione alla sconfitta. Devi accettare il fatto che Bruno non sarà mai l'uomo della tua vita. Tu sei la moglie di Ariel Piamonte e ora non puoi più tornare indietro. Mamma, io voglio che si sappia la verità. No, no. Non essere stupida. La verità non si saprà mai. La verità non si deve sapere. Io non posso permetterti di commettere gli stessi errori che ho commesso io, per i quali ho sofferto tanto. Bianca, tu non puoi immaginare quanto sia crudele l'ambiente in cui viviamo con una donna ad oltre. È il peggior peccato che si possa commettere. Tu ora sei Bianca Piamonte. Non fai più parte della famiglia Santillana. Per favore non macchiare il nome di tuo padre come l'ho macchiato io. Ti prego figlia mia. Mamma, io lo amo. E lui sta per sposare una donna che non ama perché ama me. Ma questo non importa. Non importa, amore mio. E poi... Immagina se si dovesse scoprire la verità. Che cosa faresti? Vivresti d'amore? No, tesoro. No. Tu hai bisogno come me di stabilità, Bianca. Lascia pure che se ne vadano. Lasciali andare. E quando torneranno, tutto questo sarà come un incubo lontano. Mamma. Come qualcosa che avrebbe potuto rovinarti la vita per sempre. Tu non mi capisci. Io lo... Io lo amo. Io lo amo. Sì, io ti capisco. Però ascoltami adesso. L'amore non è importante. È così. Guardami, Bianca. Io... Io sposerò Daniel senza amarlo. Per avere la stabilità. Sto rinunciando all'amore. Perché così è la vita. E tu... Devi fare la stessa cosa, amore mio. No. Bianca, devi accettare che sei stata sconfitta. Questa volta hai perso. Cerca di rialzarti, ti prego. Reagisci. E cominci a combattere per una nuova battaglia, amore mio.